C'è chi vive la vita normalmente e c'è chi cerca di viverla fra le macerie della guerra. C'è chi da piccola va a scuola e chi alla sua stessa età è dato in sposa. C'è chi sfila sulle passerelle per la moda e c'è chi sfila e fa la fila alle frontiere, da un continente all'altro per fame e libertà. C'è chi si ammazza e si batte per un tozzo di pane e c'è chi butta il pane in pasto che ha i gabbiani. C'è chi inneggia la bella vita mostrando la gioia a chi inneggia la guerra o alla loro battaglia, che non conosce la parola gioia e neppure la fine. C'è un bimbo che impugna e suona la chitarra, e ce n'è un altro che impugna e suona il mitra. C'è poi chi gioca spensierato nel parco giochi, a lui riservato, e chi si inventa giochi, parchi, tra le macerie di una guerra infame. C'è chi guarda nell'obiettivo per catturare un'immagine, c'è chi ha per obiettivo il suo fucile che punta sul nemico. C'è chi cresce bene in carne e sorride alla sua mamma, mentre un altro è solo pelle e ossa. Il sorriso non conosce dalla nascita se non quello della morte. C'è chi piccolo lavora in miniera sporco e stanco, o chi scava, spacca pietre e fa mattoni con la paglia e il fango. Mentre c'è chi, tutto pulito, gioca al caldo sul tappeto con i mattoncini Lego. C'è un tramonto e dallo stesso tempo all'orizzonte uno scoppio. La luce sembra uguale al sole, ma un amore rinasce per la vita, mentre l'altra brilla solo un attimo e semina che è morta. Guardo il quadro di Vermeer, la ragazza col turbante e la foto di una bimba che ha il turbante ma di garza, che le fascia tutta la testa. Le ferite sono diverse, quelle da guerra e quelle dell'opulenza raggiunta. C'è chi si tuffa nella piscina per giocare e rinfrescarsi, e c'è chi vive senza l'acqua per lavarsi ormai da una vita. C'è chi canta vestito da guerriero e chi subisce la guerra senza cantare. C'è chi dorme in lenzuola di seta e chi giace sull'asfalto perché la guerra l'ha ucciso. Ci sono i Beatles che per la propria gloria attraversarono le strisce pedonali perché la foto vivesse nella storia, come c'è chi attraversa il deserto a piedi incatenati e prigionieri ignorati dalla storia. C'è chi piange di gioia per un Oscar e chi, pur essendo ferito e piccolo, cerca di regalare la statua della gioia alla sua mamma che per lui piange. C'è chi fa ginnastica alzando le braccia e chi le alza davanti a un soldato armato. C'è chi per un film riceve un Oscar e chi salvando un bimbo dai bombardamenti non riceve niente. C'è il pianto del dolore della pietà per Cristo morto e c'è un povero Cristo che piange per la sua pietà.